Elena Comacchio, numero 1 del Portogruaro calcio femminile, un inizio stagione importante il vostro, siete reduci da una bella vittoria in Coppa Italia, ma avete fatto molto bene anche nella Supercoppa dove avete raggiunto la finale. Là mi sembra hai parato anche un rigore durante quel torneo lì? Sì, esatto, il primo tempo eravamo già sull'1-0, poi ci hanno dato un rigore e l'ho parato, però nonostante questo non siamo riusciti a pareggiare. Beh, insomma, perdere di misura insomma, su una finale a quei livelli lì è una bella cosa lo stesso, insomma, bisogna accontentarsi. Come vedi di questo inizio stagione? Che entusiasmo c'è? Qual è l'atmosfera che respirate? Per adesso c'è una bella atmosfera e siamo abbastanza cariche, anche perché domenica scorsa abbiamo vinto, anche se il secondo tempo abbiamo un po' faticato, quindi bisognerà migliorare un po', cioè cercare di tenere sempre un ritmo Beh sì, elevato. eravate andate sul 2-0, insomma, forse poi avete allentato un po', lì la Sì, concentrazione da tenere un po' di più. sì, forse anche un po' la stanchezza, perché Siamo inizio sì, stagione. sì, abbiamo appena finito la preparazione, quindi magari qualche ragazza è ancora un po' Sì, scarica. e voi avete anche una rosa rinnovata, com'è l'integrazione con le nuove? Secondo me ci sono integrate molto bene e hanno giocato anche quasi tutte. E... Andando sul tuo ruolo, Sì, perché io mi ricordo che l'anno scorso c'eri tu e la Marta Zoia, sì. quest'anno la Zoia non c'è e sei tu la titolare fissa o ti devi conquistare il posto con qualcun altro? C'è anche Lilenia e ultimamente però per motivi di salute sta venendo poche volte, però comunque c'è anche un altro portiere. Allora per chiudere, qual è l'ambizione e la speranza vostra, ma anche tua personale che comunque ti vedo fisicamente in forma, visto che hai parlato che c'è qualche problema fisico, chi ti deve sostituire e tu sei a posto, le premesse sono buone per fare un buon campionato. Sì, secondo me sì. E, speriamo bene. Bene, allora diciamo di chiudere qua, tu come numero 1 sei positiva e noi insomma siamo tutti con te. Grazie.